Medici non vaccinati reintegrati in corsia. Il provvedimento è stato emanato oggi dal Ministero della Salute. Due le cancellazioni stabilite dal neo ministro Orazio Schillaci. Oltre al ritorno dei camici bianchi, anche la sospensione del bollettino giornaliero su contagi e ricoveri per Covid. Provvedimenti che avevano già scadenza naturale fissata dal governo Draghi per fine anno, ora anticipati di 2 mesi. Tra i favorevoli al provvedimento il presidente della Regione Veneto. Ben venga questa iniziativa di riammettere i medici che non si sono vaccinati. La partita è una partita che nasce nella notte dei tempi, però dobbiamo guardare in faccia la realtà. Mancano 4.500 operatori che sono a casa in Veneto, come ne saranno almeno 40-50.000 sospesi a livello nazionale. In un momento in cui mancano medici dobbiamo guardare per primo l'interesse dei cittadini e quindi ben venga che il governo decida di riammetterli. Questo non vuol dire che si disconosce tutto quello che si è fatto, ma è pur vero che bisogna avere anche molto senso pratico e senso della realtà e quindi ben venga che questi medici tornino a lavorare. Provvedimenti destinati non solo a dividere i cittadini, ma anche ad abbassare la platea di chi, stando alle indicazioni, doveva accingersi a fare la quarta dose. Tra i primi a commentare il provvedimento Riccardo Szumski, che sui vaccini ha fatto una vera e propria battaglia e che su questo punto ha delle idee chiare. Come ho detto ampiamente, ai bambini non fatelo, ai giovani che senso ha farlo se non hanno particolari fragilità. Poi se uno si sente insicuro, anche quello è un elemento che mina il proprio sistema immunitario e forse se lo faccia, se sta più tranquillo, è importante quello, ma sappia con la consapevolezza che non ha risolto il problema, lo si può prendere lo stesso.